Quello che so è che quella è la variabile di quel signore, sì.
variabile è che i suoi figli non la pensavano come lui e in gola hanno voluto tutto prima che lui fosse morto. E allora? E allora, detta così, la vita è brutta. Detta così, la vita è pesante. Detta così, la vita cos'è? Apriamo il giornale e tutti i giorni c'è una variabile diversa. Tutti i giorni, se apriamo il giornale, cioè attraverso la strada e boom! Vado al cinema, mangio un po' per dormire. E allora? Oppure, gratti e vinci. E magari, boom! È sempre una variabile. Subito che parlavo di come erano bravi.
aver letto neanche del culo e delle tette. E se non lo sapete, ci sono canzoni che sembrano innocue e sentimentali, e invece sono un vero e proprio porcaio. Me lo diceva sempre mio zio. Fabio B. Elettricista. Muratore. Muratore. Single. Gran puttaniere. Che se vi dico che a 16 anni facevo il muratore, e ve lo dico, non dovete pensare che ero sfortunato, perché la forza era già quella dell'uomo, e il fisico pure, e i soldi mi hanno permesso di fare cose che i miei coetanei nemmeno se ne sognavano neppure. A me non me ne fregava un dio l'aria della scuola, dello studio. Lo zio mi aveva già imparato tutto. Mi diceva, così lo dico, l'importante è che c'hai la grana, perché se paghi puoi avere tutto. Così diceva. E poi diceva, e faceva i nomi di ragazze o donne regolarmente fidanzate o sposate che erano cadute in tentazione. Oh, io non ci ho mai creduto allo zio. Fino a che non mi ha dato la dimostrazione. Un pomeriggio mi ha detto, vieni giù al fumo, vieni, e guarda bene di chi sono in compagnia. Quella è stata l'unica volta che non ci dovevo dar retta, lo zio. Anche se a posteriori ho fatto bene. Vabbè, per farla breve, era in compagnia della moglie di un mio collega, una sposata da nemmeno un mese, e io ho provato una tristezza, una grande tristezza che mi ha fatto prendere una decisione. Io nella vita non mi sarei mai sposato. Ora sono un puttaniere. Mi piace pagare, mi piace cambiare, mi piace scegliere, anzi adoro scegliere. Conosco tutte le traie che battono da Marinella fino a Chiaretti, fino a Spinale. Mi piace frequentare tutte le macellerie. La mia variabile l'ho vista entrare dallo specchio. L'ho vista. Era lì che scrivevo, l'ho guardata. Era una Madonna. Una Madonna. Una bocca. Dei denti da pubblicità. Degli occhi indefinibili, grigio-azzurri, caschetto sfilato.